Sì, parto, Fritz. Avrei dovuto farlo già da molto tempo. Mi dispiace. Non devi più trattenermi. Non puoi. È evidente che io sarei la tua perdita. Io lo so che non sei vile e che non hai paura della polizia. Ma c'è di peggio. Non ti metteranno in un campo di concentramento, ma ti vieteranno l'accesso alla clinica. Domani, dopodomani. E allora non mi dirai niente, ma ti ammalerai. E io non voglio vederti gironzolare per casa a sfogliare riviste. Guarda, parto proprio per puro egoismo, non per altro. Non dire niente. E non dire che non sei cambiato. Non è vero. Fino alla settimana scorsa dicevi molto obiettivamente che la percentuale dei licenziati ebrei non è poi così grande. Si fa presto ad essere obiettivi all'inizio. Ed ora non fai che ripetermi che io non ho mai sentito il nazionalismo ebraico così forte come oggi. Ma io lo sento. È un contagio. Oh, Fritz. Cosa ci è successo? Io non ti ho detto che volevo andarmene già da molto tempo, perché io non riesco più a parlare con te. È già tutto stabilito. Ma che cosa hanno? Che cosa vogliono da me? Io non mi sono mai occupata di politica. Era per Talman. E pensare che sono una di quelle signore dell'alta borghesia che ha una casa piena di camerieri. E adesso questa è una parte che possono recitare solo le donne ariane. Tempo fa mi dicevi che ci sono persone di valore e altre che ne hanno meno, e che alle prime, quando viene il diabete, si dà l'insulina e agli altri no. Io ero d'accordo. Che sciocca che sono stata. Adesso hanno fatto un'altra suddivisione dello stesso genere, e dove mi hanno messa? Tra le persone che non hanno valore. Ben mi sta. Ho fatto le valigie, Fritz. E non far finta di non essertene accorto in queste ultime settimane. Se c'è una cosa che non posso sopportare è che non riusciamo neanche più a guardarci negli occhi, io e te, in questi ultimi momenti. Noi non dobbiamo dar la vita a quei bugiardi che ci costringono a mentire. Ricordo che 10 anni fa, quando qualcuno ti faceva notare che non sembrava affatto che fossi ebrea, tu rispondevi: altro che. Beh, era una cosa che mi faceva piacere. Era sincerità. E ora cos'è cambiato? Cos'è cambiato ora? Io faccio le valigie perché tu non sarai più primario. Quelli della clinica ti salutano già a stento. E perché la notte non riesci più a dormire.
riesce più a dormire. Ormai è già tutto stabilito. È solo una questione di tempo. Dura più o meno come un guanto. Ce ne sono di quelli che durano più, altri meno, ma mai eternamente. Guarda, in fin dei conti non sono neanche arrabbiata. E invece sì, lo sono. Che cos'ha il colore dei miei capelli? E la forma del mio naso? E io devo lasciare la città dove sono nata perché quelli devono risparmiare sul burro. Ma che razza di uomini siete? Sì, anche tu. Siete capaci di inventare la teoria dei quanta, il Trendelenburg. E poi lasciate che dei barbari vi ordinino di conquistare il mondo e di non potervi tenere neanche la moglie che vorreste avere. Ma voi siete dei mostri, siete dei leccapiedi di mostri. Tu te ne stai lì. Hai visto tua moglie che faceva le valigie? E che cosa hai detto? Che cosa hai fatto? Niente, non hai fatto niente. Anche i muri hanno le orecchie, vero? Ci sono quelli che tacciono e quelli che stanno ad ascoltare. E anch'io, se ti amassi, tacerei. Sì. Anch'io. Anch'io tacerei. Oh, Fritz. Io ti amo sul serio. In quella biancheria c'è biancheria fine, sai? Ne avrò bisogno là dove andrò. Io non sono ancora vecchia, ma non ho più tempo per fare delle prove. E là nel paese dove andrò non deve più succedermi nulla di simile. E se troverò un marito devo riuscire a tenermelo. Non dirmi che mi manderai del denaro, sai perfettamente che non è possibile. E non avere l'aria di credere che questa è una cosa che durerà solo poche settimane. Questa non è una cosa che dura poche settimane. Lo sappiamo tu ed io. Non continuare a dirlo mentre mi porgi il mantello di pelliccia del quale sai che io avrò bisogno solo d'inverno.